Ve lo dico io di cosa parla Lucky Virgin. Parla di una ragazza che rimorchia uno con una fava così. Tutta la canzone è una metafora sulla fava grossa. Ma che parla di una ragazza vulnerabile che se la sono sbattuta di sopra e di sotto, ma poi incontra un tipo sensibile. No, mammoletta, queste sono cazzate per turisti. Toby? Chi cazzo è Toby? Lucky Virgin non parla affatto di una ragazza sensibile che incontra un bravo ragazzo. Quella è True Blue, sì, è così, su questo non ci piove. E qual è True Blue? Non conosci True Blue? Cristo, è stato un successo, per Madonna. Allora non segui la top ten se non sai nemmeno cos'è True Blue. Senti, stronzo, solo chiesto come fa. Non vorrei mica spappolarmi il cazzo se non sono un fan di Madonna, no? Per me può anche andare a cagare. A me piaceva all'inizio, quando cantava Borderline, ma da quando è entrata nella fase Papa Don't Preach non la seguo più. E basta, eh? Così mi fate perdere il filo. Non mi ricordo più. Che stavo dicendo? Che cazzo stavo dicendo? Hai detto che True Blue parla di una ragazza sensibile che conosce un bravo ragazzo, invece Like a Virgin è una metafora della fava grossa. Ah sì? Lo dico io di che parla Like a Virgin. Parla di una figa che scopa come una matta a destra e a sinistra, giorno e notte, mattina e sera. Cazzo. Quanti cazzi fanno? Una marea. Finché un bel giorno incontra un tipo cazzuto alla John Holmes. E allora vai alla grande. Cioè uno che con attrezzo ci scava i tunnel, come Charles Bronson nella Grande Fuga. Lei ci dà dentro come una maiala, finché sente una roba che non sentiva da un secolo. Dolore. Ciu. Toby, fa ciu. Male. Le fa male. Non dovrebbe. Perché la strada è bella che è asfaltata ormai, ma quando il tipo la pompa, le fa male. Lo stesso dolore che sentì la prima volta, capite? Il dolore fa ricordare alla scopatrice folle le sensazioni di quando era ancora vergine. E quindi, like a virgine.